E gira la ruota, e gira la ruota, e gira la ruota, andiamole a girare ste ruote, vediamo un po' cosa troviamo, magari sfidiamo un bella faccia, bevi faccia, a chi trova tutte le skin di StumbleGuys Che dite ragazzi, se volete questa sfida in questo video, iscriviti adesso al canale entro 3 secondi, 3, 2, 1, iscriviti ora, lascia mi piace perchè vi lancio questa sfida Se arriviamo a 500 like in questo video, farò un video di 2 ore dove farò il provino a bella faccia e a suo figlio baby faccia, e magari li farò sfidare, faremo la sfida mega galattica, bella faccia contro baby faccia Lascia mi piace e commenta scrivendo, si Joe voglio la sfida, vediamo un po' ragazzi, effettivamente volete la sfida, intanto ovviamente andiamo ad approfittare, andiamo ad approfittare dei giri gratis E vediamo cosa troviamo, 150 coins abilità, e ovviamente io sono di grande abilità, come mamma, manco son bravo a prendere 6 in matematica, ma stai zitta che sto registrando Dicevo ragazzi, io ho tantissime abilità che ovviamente poi vi andrò a dire, mamma fai silenzio, lo so che ho preso 3 in matematica E quindi adesso, oltretutto, io direi magari di andarci anche a shoppare qualcosa di bello, allora scopri il nuovo stumble pasa, ok? Quindi è uscito quello, versione Halloween, beh mi piace un botto raga, che dite, ce lo andiamo a shoppare, fatemi vedere che cosa abbiamo, ottieni il pass, beh, effettivamente vale la pena Vai, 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 altro giro di ruota, signori miei, io amo i giri di ruota, io adoro i giri di ruota, vabbè, lasciamo perdere, se trovo 150 gemme faccio il ballo del qua qua davanti a tutto il vicinato Eh, vabbè, ok, 3 stumble coins, ovviamente cosa possiamo fare? Altra ruota ragazzi, cioè ma figuratevi se Joe X ancora smette di girare le ruote, ma che smettiamo? Vai, altro giro, voglio un po' di fortuna Vediamo un po', 5 gemme, ok, quindi abbiamo trovato stumble coins e gemme, perfetto raga, stiamo letteralmente spaccando tutto, amici miei, ve lo dico tranquillamente E ci andiamo a mettere qualche skin mitica, per esempio raga, questa del drago, l'amo, andiamo a cercare di vincere la partita Perché io lo dico ragazzi, ciao bella faccia, sto registrando un video su youtube, magari li puoi anche salutare Allora, sto facendo delle partite, se le vinco, shoppi 100 giri di ruota, io te lo dico, puoi anche obiettare, mi dispiace, li devi shoppare Te l'ho detto eh, te l'ho detto prima, ti scrivo dopo la partita Ok ragazzi miei, allora, vediamo un po' che succede, la devo vincere, passatemi la vostra forza, se volete che bella faccia Shoppa 100 giri su stumble guys, magari trova tutte le skin, quindi mi raccomando, lascia mi piace Perché se lasci mi piace, mi infondi la tua forza, voi volete infondermi la vostra forza, ragazzi, la forza di baby faccia Ragazzi, dovete lasciare più mi piace, perché qua di forza mi state infondendo troppa poca forza Vuol dire che dovete lasciare più mi piace, più mi piace ragazzi, ci siamo capiti, più mi piace Commenta scrivendo Gioti do la forza, stai commentando scrivendo Gioti do la forza, oppure ancora lo devi commentare Dai regà, ok, vai vai vai, se mi vedete muovermi troppo regà, perché sto troppo in ansia Quando io gioco sono fatto così regà, veramente troppa troppa ansia, ok però qua, dobbiamo andare un po' più veloci Sta mappa degli alieni mica mi piace tanto, raga, ok, posso dire, è carina, sì, veramente, per fedirei Tipo Block Dash, Laser Dash, Lava Land, Lava Rush, avete capito, ragazzi, tipo queste mappe qui, qui, ok Bravo Gioele, bravo Gioele, fai sciopare bella faccia, fai sciopare bella faccia, fai sciopare bella faccia Ok, let's go, let's go, vai, è così che si fa, sì, è così che si fa, beh, diciamo, insomma Insomma, potrebbe farsi così, sì, che si fa così, sì, ok, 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 ragà, sta mappa è la mappa più lunga della storia Cioè, veramente, ma, qualcosa di più semplice, dico io, vedo il traguardo, sì Gio, tu vedi il traguardo, sì Gio, tu vedi il traguardo Tu sei il traguardo, non ci credo alla fine, veramente, raga, veramente, non ci posso credere, ragà, ce l'avevo fatta Sì, bella faccia, sono sempre io e il tuo amico Gio, eh, la prima possibilità l'ho sprecata, mi resta l'ultima, però, vero? Ok, a tra poco, eh, mi ha detto che mi resta l'ultima, raga, quindi possiamo ancora farlo sciopare Me l'ha detto lui, raga, fate un po' voi Gioca all'evento più pauroso di StumbleGuys Io però voglio cambiare skin, perché magari cambiando skin possiamo cambiare il risultato Però la legge di matematica dice che cambiando l'ordine delle skin il risultato non cambia Boh, vabbè, allora, vediamo un po', proviamo, vado a caso, eh, ve lo dico 3, 2, 1, scelgo questa Il cinghiale, il cinghiale, con tutte le skin che mi poteva capitare, mi capita il cinghiale Questa mi piace veramente tanto, la so giocare, diciamo, anche discretamente, raga Allora voi guardatemi giocare, perché apprenderete anche delle belle skills Facciamo qualche trick, possiamo fare? Allora, mi ricordo che un trick era questo Vediamo se ancora lo so fare, sono troppo forte, basta, raga, sono troppo forte Non gioco a Stumble da un bel po', ma comunque la mia forza è sempre qui Resta sempre qui, non mi lascerà mai, veramente Allora, poi un altro trick era tipo far così, era tipo far così Vediamo se si può... ancora... non c'è credo, non c'è credo, raga, ce l'ho fatta, non c'è credo Sono troppo forte, sono troppo forte, facciamo pure questo Così, così, vabbè, raga Altri livelli, altri livelli Sono il Cristiano Ronaldo di StumbleGuys, c'è poco da fare Numero uno E tu vuoi fare il provino per il mio team? Fammelo sapere commentando provino Sinceramente voglio più player dentro il mio team Quindi magari proprio ai miei fan, a voi che state guardando il video, potrò farvi il provino Solo a chi lascia like, a chi si iscrive e a chi commenta scrivendo provino Un po' d'acqua, un po' d'acqua, vediamo un po' qual è la prossima mappa Potrebbe essere la mappa preferita di JoyX97 Cioè, ma ve lo dico proprio tranquillamente, raga, stando veramente tranquilli Vediamo un po' che cosa possiamo fare Ok, qua laser dash si basa tutto, vi do un consiglio sulla concentrazione Visualizzate dove sono i laser e calcolate in anticipo le mosse E con questi semplici consigli magari vi potreste qualificare E questo lo abbiamo 8 player rimasti, l'ultima Bella faccia, so ancora io Potresti prepararti a scioppare mi sa Devo andare a vomitare, aspetta, bella faccia Ok ragazzi, eccomi qua Allora, mi gioco tutto in questa finale Potrebbe essere molto positiva come cosa Ma anche un po' triste perché magari poi potrei sbagliare Bella faccia, non scioppa Allora, per adesso restiamo qui Vediamo un po' che è quelli che lampeggiano Quindi mi devo fermare qua, ok, molto divertente questo gioco E vi dico la verità ragazzi Ok, questo resta, ok, bravo Joe, bravo Joe E qua ci vuole proprio assoluta regà la concentrazione E qua se qualcun mi dà le motte del pugno Sono veramente morto, cioè ve lo dico tranquillamente Ok, primo player già andato praticamente via Ok, io mi resto qui Bello tranquillo Ah, i blocchi poi chiaramente si alternano Eh, devo essere molto concentrato ragazzi Qui mica ci possiamo distrarre Dobbiamo essere full focus Ok, io posso tranquillamente restare qua Con la mia super skin del bellissimo cinghiale Poi ovviamente vado qui E più andate avanti, più si va difficile Perché chiaramente poi tutti i player arriveranno Praticamente da voi E sarete tipo 8 giocatori In un blocco E bella faccia mi sa che non scioppa Lo ammetto, sì lo ammetto Poteva andare molto meglio Però comunque vi ricordo di lasciare mi piace Perché aspettiamo la sfida tra bella faccia e suo figlio baby faccia Su StumbleGuys ragazzi Che avverrà a 500 like Se il tuo video arriva a 500 like Quindi mi raccomando condividilo con tutti i tuoi amici Fa lasciare mi piace E per chi mi chiede Joe Fammi vedere il formadietto su StumbleGuys Ti prego fammi vedere quante skin c'hai Ragazzi le sto scorrendo così siamo tutti felici e contenti Ecco avete visto Queste comunque sono le mie skin mitiche E tu quante skin c'hai su StumbleGuys Iscriviti e lascia like Alla prossima Ciao ciao